GRAN TEMPESTA Salve a tutti ragazzi, ben ritrovati dal vostro amico di P2200 siamo qui oggi su Hearthstone Tu non sei pronta Manchi io adesso Non saprei, ho fatto solo 5 missioni Non ho carte che richieda non solo mana Ora ci divertiamo Eh, va bene partiamo sempre in sfiga Assapora un odio vecchio di 10.000 anni Vabbè che cazzo di turno di sfiga però Qualcuna chiamata un odotto Eh, va bene Un cuore Chi sarà il prossimo ad assaggiare le mie lame? Ammira le fiamme di Azinoth Il suo potere eroe è così forte Eh, che palle Tu non sai nulla del potere Tastingo Che palle oh Roppolo Roppolo Se l'ha fatti zitto Alle armi Finito Non posso essere toccato da rifiuti come voi Quanta arroganza Finito Guarda negli occhi del traditore Asciata Devo intendere un turno Perché si rigeneri in mia mano Tanto perdiamo anche questa Visto che lo scontro è spilanciatissimo Finito Devo attendere un turno Perché si rigeneri in mia mano Però quella giocata lì è stata veramente bella Per Nazjatar Spero ti piaccia la mia invenzione Spero che c***o Ma c***o che c***o Ma c***o che c***o Qualcuno ha chiamato Dottor Finito Templa la potenza Del mio demone interiore Porca miseria L'altra schifida Era fatta Ragazzi